Ciao tesoro, come stai? Piccolina Non ti preoccupare, va tutto bene Rilassati, chiudi gli occhi, non pensare a niente Mi prendono cura io di te, non ti preoccupare Andrà tutto benissimo Ci sono io qui con te, ok? Tu chiudi gli occhi, rilassati, non pensare a niente C'è il sole fuori Immagina di essere in montagna, in un posto tranquillo Che ti faccia rilassare E non pensare ai problemi della vita Ok tesoro? Qual è un posto che ti piace? Dove ti senti te stessa e ti senti a tuo agio E dove stai bene? C'è un posto così? Sì, qual è? Dai, voglio saperlo Posso saperlo? Che posto è? La montagna ti piace? Ok Bene, allora fai finta di essere in montagna Con il vento che ti scompiglia i capelli Ma poco Tu stai bene Ti rilassi Fai lunghi respiri Ok E sei da sola o in compagnia? Ti piace andare in montagna da sola? Certo E fare lunghe passeggiate Ok, certo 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 tesoro Ti vedo anche accaldata Ti rilasso un po' Con questo pennellino Ti rilasso Ti piace? Certo È molto morbido Dicevamo Pensa di essere in montagna Da sola Tranquilla Nel relax più assoluto Certo Non c'è nessuno che ti disturba Nessuno che ti dà fastidio E questa mentalità aperta Devi averla tutti i giorni Cosa vuol dire? Vuol dire che Tu in montagna stai bene Ok Perfetto Allora Quando sei arrabbiato O arrabbiata Nella vita reale Durante il tuo lavoro Nelle tue lunghe giornate Di vita Quotidiana Tu pensa Alla montagna Alla neve Al fresco E Vedrai che Tutti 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 I tuoi problemi Spareranno Fai lunghi respiri Prova con me Inspira Espira Brava Complimenti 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 Ti piace il pennellino passato così? Ok Allora Raccontami Cosa è successo oggi Che ti ha fatto stare così male Certo Capisco Capisco Sì Eh guarda Capitano anche a me Quelle brutte giornate Le giornate no Dove romperesti Di tutto Spaccheresti il mondo Ma tu Non devi farti abbattere Da niente E da nessuno Perché sei più forte Di qualsiasi persona Di qualsiasi cosa Ti possa accadere di brutto Tu sei Forte Sei magnifica Sei Favolosa E non sono complimenti Così a caso Lo sai Che io sono sincera Con te Certo tesoro Certo Tu devi sempre Credere In te stessa Credi In te Credi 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 In te stessa Sempre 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 La vita è dura Ma tu lo sei di più Certo Tesoro Io sono sempre qui per te Lo sai Che sei bisogno di me Io ci sono E ci sarò sempre Puoi contare sempre su di me Una telefonata Un messaggino E io corro da te Quando hai bisogno Le amiche servono a questo Le amiche vere servono a questo Tu adesso non ti abbattere Tesoro ti vedo triste Ti prego non ti abbattere Ascolta le mie parole Fai quello che dice il tuo cuore Ogni giorno Ascolta il tuo cuore Ok mi raccomando Importantissimo Non ascoltare Chi ti critica Chi ti vuole Buttare giù Chi ti offende Chi ti insulta Tu sei bella Così come sei Senza dover piacere agli altri Se piace a te stessa Piacerai anche agli altri Te lo dico sempre Tutti i giorni Te lo dico Te lo dirò Ancora Altre volte Tesoro Tu sei speciale Sei speciale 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 E importante per me È fondamentale nella mia vita Non ti voglio contare Per nessun motivo al mondo E non voglio vederti triste Perché tu sei importante Fantastica Speciale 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 Kiss Tanti baci Per te che sei tanto dolce e tante carezzine con questo pennellino te le miariti tutte tesoro tutte tutte ma anche il pennello vuole darti un bacio quindi adesso che sei rilassata rimani così sempre io ti voglio vedere sempre con il sorriso mi raccomando hai capito? quando hai bisogno mi dai una telefonata mi mandi un messaggio anche un messaggio audio certo quando vuoi io per te ci sono sempre per darti manforte per aiutarti consolarti ascoltarti parlare con te chiarire qualche problema se c'è qualche problema risolvere i tuoi problemi o almeno provarci ok? va benissimo tesoro allora pensa che la vita è una e bisogna viverla bene ti dico ancora pensa a te stessa va bene pensare anche agli altri certo perché non viviamo da soli in questo mondo ma prima di tutto ci sei tu sopra a tutti e sopra a tutto il mondo ci sei tu ok? ci sei sempre tu perché l'unica persona con cui devi vivere tutta la vita sei tu proprio tu tu e quindi cerca di non rovinarti la vita per persone sbagliate l'ho fatto anch'io...llo so ma tu non devi farlo hai capito? mi raccomando tesoro mi raccomando sei forte tirare fuori il carattere quando serve con chi merita non bisogna solo esserci sempre gentili ma con chi merita dobbiamo tirare fuori il carattere che ce l'abbiamo tu ce l'hai e ce la farai ne sono sicura tu tu proprio tu ce la farai a risolvere tutti i problemi che avrai o che hai avuto in questa difficile vita perché la vita non è un film la vita non è tutta rosa e fiori però è bella la vita come diceva Benigni la vita è bella e bisogna viverla benissimo sempre con il sorriso mai piangere per chi non ci merita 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 hai capito? ascoltami mi raccomando eh non perchè voglio farti da madre perchè ne basta una ma perchè ti sono amica ti voglio essere amica voglio essere tua amica e ti voglio bene non voglio che soffri per gente che ti fa del male e che non ti capisce lasciali perdere ok tesoro pensa a te a stare bene tu rilassati ora e poi starei bene e potrai divertirti andare in giro a testa alta senza vergognarti di te stessa perchè sei bellissima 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 hai capito bene tutto quello che ti ho detto quindi sei sempre te stessa sei felice di come sei perchè nessuno è speciale come te nessuno è come te solo tu sei tu e nient'altro nessun altro sarà mai come te e tu per la tua famiglia per il tuo fidanzato per me sei importante speciale e unica quindi rimani così come sei hai capito bene ora chiudi gli occhi e rilassati cadi in un sonno profondo tesoro mio io continuo ad accarezzarti il viso un po' col pennello e un po' con le mani che ti piace tanto ok tu rilassati continua a respirare fai i respiri lunghi chiudi gli occhi chiudi gli occhi brava lasciati andare respira rilassati sorridi anche senza un motivo preciso che la vita è bella sorridi hai un bellissimo sorriso gli occhi ti si illuminano quando sorridi quindi sorridi più spesso ok mi raccomando e noi ci vediamo presto quando vuoi più calcate più calcate più calcate più möjili super più calcate cifre Mouth sounds. Ciao ragazzi, questo video è uno dei tanti video che mi ha richiesto Stormy ASMR, Stormy. Spero di averlo fatto bene Stormy, non so come ti chiami scusami, però grazie che mi hai richiesto un sacco di video, questo e anche tantissimi altri con il pennellino e anche i video hand movements e anche i video tongue clinking. Spero vi sia piaciuto, grazie Stormy ASMR per questa richiesta. Vi massaggio col pennello, video motivazionale, tongue clinking, mouth sounds eccetera eccetera. Grazie per tutte le richieste di questi video, fatemene altre se avete richieste, io cerco di esaudire le vostre richieste appunto. E adesso vi auguro un buon relax con questo pennellino morbido sulla videocamera. E a presto. Tanti baci, buona notte, buon riposo. Ciao.